Possibilmente con l'audio. Ok, vediamo. Prova. Non si capisce se l'audio c'è sta o non c'è sta. Adesso c'è l'audio. Vedi le cose verdi? Vedi? Le benedette cose verdi? Santi Dio. Eccoci qua. Salve, ora si sente, ragazzi. Ciao ragazzi. Ora si sente. Dici. Dica. Ma ci ho scordato slogan. Il bello della diretta. Io dico la prima parte e tu la seconda, te la ricordi? Qual era? Aspetta, lo scrivo. Ma io partiamo subito, io mi dissocio. Io non mi dissocio. Allora, aspettate a you perché stiamo cambiando un po' di cose. Ma poi stai andando a Cericeri. Ok. Allora ragazzi, siamo pronti a partire. Okay. Siamo pronti a partire. Dopo uno estenuante turno di lavoro con raffreddore. Ci sei? Bellissimo. Ci siamo. Ok. Bella you, bentornati a questa nuova puntata di Calcio Espresso, dove qui si beve calcio e si vive Napoli. Questo è il nostro nuovo slogan. Spero che vi piaccia, ragazzi. Spero che vi piaccia. Intanto io riapro il mio telefono per prendere la bolletta della settimana scorsa, ragazzi, perché oggi è giornata di pronostici, incredibilmente di sabato. Perché incredibilmente si gioca tutti di domenica. Che culo! È vero che si gioca di domenica perché è morto Papa, diciamo, però questo è un altro discorso. Ma morto un Papa se ne fa un altro. Eh sì, poi diciamo c'è questa diceria con Napoli vince campionato ogni morte Papa. E infatti facciamo è morto Ratzinger, era vincito campionato, è morto Papa Francesco, pace all'anima sua. Fate Bobis. Fate Bobis. Allora ragazzi, facciamo un piccolo recap di quello che è successo nell'ultimo turno di campionato. Vedo che avete seccato la Juve con la scorsa bolletta. Morti re, vivo il re. Ok, facciamo un piccolo recap, dicevamo. Allora, avevamo ragazzi, vi faccio un recap veloce per quanto riguarda la bolletta gol, se tu sei d'accordo. Vai. Le sviscerare partita per partita. Waiu ha macchiappata praticamente quasi tutte le partite, tranne che il Genoa e Merd che hanno segnato manco una. Se beccavamo anche il Genoa l'avremmo presa. Poi hanno segnato tutte le squadre che avevamo detto, compreso il Parma, appunto, Salvio, contro la Juventus, che poi la Juventus ci ha rimesso insomma i 3 punti. Mentre per quanto riguarda la bolletta pazza, come potrete immaginare, non abbiamo preso quasi un cazzo. Abbiamo preso Lecce Como e l'abbiamo persa subito perché ho detto il Lecce vinceva, infatti ha buscato 3-0. Perfetto. Roma Verona l'abbiamo presa. Empoli Venezia avevamo detto X e l'abbiamo presa. Inter Bologna X ha vinto il Bologna. Sono molto felice di non aver preso la bolletta per questo motivo. Vabbè, anche perché allora se la perdevamo solo per quello eravamo incazzati, esatto. Però non abbiamo perso solo per quello, quindi va bene lo stesso. Quindi va bene così. Milan Atalanta X l'avevamo presa, no, X avevamo detto. Ha vinto l'Atalanta. Cagliari Fiorentina 1 e l'abbiamo persa. Perché hai messo uno del Cagliari? Vabbè, la bolletta pazza, era pazza. Infatti era quella che veniva 12.000 e passa. Sì, mi ricordo quando i miliardi erano pigliati. Genoa Lazio 1, anche questo. Abbiamo perso te cose. Parma Juventus X c'eravamo andati relativamente vicini comunque. Un colletto la Juventus. Torino Udinese 1 l'hanno pigliato. Almeno quello. Vi devo dire. Ragazzi, Napoli Torino 2-0 scotta qua, ma rosa. No. Fai sti fatti, mamma mia. Cioè, io mi sento male. Oppure 8-0 per il Toro mi piace di più. 8-0 per il Toro. No, nel senso, capito come passiamo avanti. Okay. Passiamo avanti comunque. Tra l'altro si è segnalato da Rachmani, sa, con tutto bene, poi se non mi fanno scendere Power of the Week, i football ci chiamano mazzate, facciamo questa piccola parentesi. Comunque ragazzi, altra piccola digressione per quanto riguarda i consigli del fantacalcio, io una macchiappata prende quasi niente, solo Ederson contro il Milan. Cerchiamo di rifarci questa settimana. Vediamo, intanto vado ad aprire. Non calcio oggi, ma sport, calcio, io facciamo tutto live, Serie A. Facciamo anche live una sciosciata di naso perché grazie Claudia, ti amo, ti adoro. Andrea sta praticamente morendo, ragazzi, Waiu.
volesse l'Aspa a dire la verità. Effettivamente, sai, ci servesse proprio passare, ci servesse proprio un moppane l'Aspa. Spadoli segnerà. Ecco qua. È il mio nome. È il mio momento. Sì, lo abbiamo, ragazzi. Sempre il bello della diretta. Volevo avvisare un attimo Peppe che siamo in live. E poi partiamo. A partecipare sì. perché è qui, ma non è venuto. Era qui, non è venuto. Già, perché è arrivato a pranzo, però. Mambo, ci sta. Dobbiamo farla più tardi. Vabbè, non posso. O fa la carambata. Allora, ragazzi, come al solito partiamo con la bolletta pazza. Facciamo un piccolo pronostico dicendo magari chi secondo noi in ogni caso potrebbe non perdere. Infatti Andrea adesso mette le partite, mette le formazioni. Cerchiamo di dare qualche piccolo consiglio sul fantacalcio. Possiamo fare magari qualche piccola considerazione Assolutamente sì. Voi se avete domande partite, fate domande, noi vi rispondiamo secondo i nostri pareri, secondo quello che le stronzate che possiamo pensare. E poi magari a fine, diciamo, situazione facciamo 2 chiacchiere sul Napoli, vediamo un po' come va la situazione. Perfetto. E un po' in generale. Partiamo allora con l'anticipo di domenica. Ma è bello dire non l'anticipo di venerdì, ma l'anticipo di domenica. 34esima giornata di Serie A. Meno 5 alla fine. Gli aggiornamenti li facciamo stanotte, dai. Ma che no pingue. Allora, 34esima giornata di Serie A e partiamo con Como Genoa. Como Genoa che è valevole secondo me per il 10° posto in classifica. Il Como è a 39 punti, il Genoa è a 40. No, 39 tutte e due. Vale. Inter Roma 1-2, il Toro Solé e Giomuro dopo. Mamma mia, Ale, sì, te lo giuro. Ce lo giochiamo. Se si avvera sta cosa c'è... Ma pure io sono convinto che la Roma vince. Addirittura. La Roma vince. No, la vedo dura. Io la Roma nei pronostici l'ho portata al 4° posto e tanto arriverà. Al 4. La Roma vince. Allora... E se vince Roma, secondo me ci veniva la cardiologia dell'Ospedale del Mare Guardarelli e Saravina. Allora, detto ciò, Como Genoa, anticipo delle 12:30 di domani, dove abbiamo detto giocheranno tutte le partite. Che cosa succederà di 2 squadre di cui entrambe non hanno assolutamente nulla più da chiedere al campionato? Sono salve, manca un solo punto sia al Como che al Genoa per salvarsi, ma credo che sono salve. Cioè, sono praticamente salve entrambe, dai, sì. Non hanno nulla da chiedere al campionato se non un po' di gloria, e secondo me il Como ci sta che voglia arrivare quanto più in alto possibile nella sua prima annata in Serie A dopo tanti anni, e io ti dico che il Como vince. Secondo me sì, ma anche perché pensandoci il Como probabilmente vuole arrivare il più in alto possibile per una questione di prestigio personale alla prima in Serie A, e secondo me anche per mandare un piccolo messaggio insomma in generale alla Lega, nel senso di dire noi ci siamo, il progetto c'è, vogliamo crescere, e al primo anno arriviamo tra i primi 10. E non ci dimentichiamo che la proprietà del Como è una delle più ricche al mondo. Assolutamente, quindi nella bolletta pazza io mi metto 1, perché effettivamente tra l'altro viene da una prestazione clamorosa contro il Lecce, per quanto il Lecce non sia enormemente forte, però comunque viene da 3 vittorie consecutive. C'è una polemica. Napoli-Torino 0-4, perfetto. Magari no. Possiamo andare. Ragazzi, la Roma è tanto se pareggia a Milano. Non ci ho sperato con la Dea, figurati con quei miracolati romani. Con tutto il rispetto alla loro striscia, ma anche un pareggio va benissimo. Io sono in realtà, Salvi, io sono molto d'accordo con te. La Roma ha attraversato un periodo come l'ha attraversato anche il Napoli, quando noi vinciamo sempre 1-0, partite risicate. In realtà l'hanno fatto tutto l'anno, però la Roma sta in striscia positiva da tantissimo. 16 o 17 partite. È una striscia veramente totalmente fuori statistica. Cioè, io su questo sono assolutamente d'accordo. Quindi non lo so, vediamo. Ma si vede già che comunque la Roma sta avvertendo un po' di stanchezza, è naturale. Ma sì, ha fatto una rincorsa assurda la Roma. Ma sì. Però l'obiettivo 4° posto, comunque anche il 5º, che sarebbe un miracolo sportivo da parte di Ranieri, è lì alla portata di mano. Hai una partita di cartello che contro l'Inter ti può spianare la strada, perché comunque non è una squadra che prima per il distacco del genere di ritorno. Sì. Magari ci arriviamo dopo. Dovremo parlare. Infatti, voi tenetevi le domande. Tornando a Como Genoa, ragazzi, io metto 1, anche se c'ho non il dubbio, però sai, comunque il Como ha perso Diao,
Questo sì, la scheggia impazzita di Ao l'ha persa. Purtroppo. Ci perso due fantacalci. Ah sì? Mi dispiace. Lasciamo stare. Però non in quello che facciamo insieme. No, no, infatti mi ha ricordato. Comunque io ti dico Iconè. Il sostituto. E io ti dico Duvicaz. E Duvicaz. Ducaz. Vabbè, non so come si scrive. Duvicaz. Per quanto riguarda il fantacalcio, ragazzi, perché come sapete noi proviamo a darvi qualche piccolo consiglio anche del fantacalcio. Per quanto riguarda il Genoa, bolletta facile, qualora voleste giocare la bolletta facile, 1x per quanto ci riguarda, l'abbiamo detto, non pensiamo pronostico al contrario, ma non dovrebbe perdere in casa, assolutamente no, anzi io ti dico anche che comunque sicuramente segna, quindi gol Como che dopo me lo vado a giocare assolutamente. Per quanto riguarda il Genoa, io ti dico Messias, mi sta simpatico Messias, e io ti dico bella stronza Masini. Bella stronza. Se non hanno battuto la Lazio nel derby, efficacemente li vedo lì. La partita sentenza sarà con la Lazio. Tu dici l'Inter naturalmente. Il Como vince 2-0. Diao strefizza. E Diao è rotto. È rotto Diao. Cagnate Roma. Purtroppo si è rotto, ragazzi. Comunque chiudiamo la parentesi Como-Genoa. Secondo me possiamo andare avanti tranquillamente. E c'è una partita Venezia-Milan che io già ti dico un risultato a sorpresa. Addirittura, cioè la ma fa pazza. Sì, il Venezia vince. Il Venezia batte il Milan. Sì. Al massimo pareggio. Allora, c'è da dire su questa partita che può sembrare scontata. C'è da dire che il Venezia, chiaramente, come stiamo dicendo da settimane, ha bisogno di fare punti per salvarsi. Ma li sta facendo. E li sta facendo, anche se a botta di pareggi. E il discorso del Venezia è che nell'ultima giornata, purtroppo per loro, ma anche per l'Empoli, hanno pareggiato 2-2. Empoli-Venezia sta giù. No, stavo vedendo la striscia. È una buona striscia. Nell'ultima giornata, purtroppo sempre per il Venezia, secondo come la volete vedere, hanno pareggiato e quindi il Venezia in realtà stava per acchiappare una vittoria diciamo importante. Il Venezia, come dice Alessio, ha fermato comunque parecchi big in casa. Stavo vedendo quello, capito? Ha rotto abbastanza il cazzo. Cioè il Bologna pure ha vinto risicato. Venezia-Lazio 0-0, Atalanta-Venezia 0-0, Como-Venezia 1-1, Venezia-Napoli, ci ricordiamo, 0-0, ha perso contro il Bologna, ha pareggiato 1-1 contro il Lecce, ha vinto contro il Monza e ha pareggiato contro l'Empoli. In 8 partite solo una sconfitta. Assolutamente. E la cosa che mi fa specie di Di Francesco, che si è sempre parlato di Francesco, fa un gioco offensivo, difende poco, molto accorto in difesa, prendendo pochissimi gol. È incredibile questa cosa. E vabbè, io credo bolletta che pazza, ti seguo. Bolletta pazza, sì. Venezia vince e ti dico anche perché il Milan deve cioè le attenzioni del Milan sono poste solo sulla Coppa Italia, perché è l'unico vincolo per entrare in Europa. Il campionato ormai è morto. Il campionato del Milan è andato, ragazzi. Il campionato ormai è morto ed è una squadra che purtroppo vola sulle ali dell'entusiasmo quando ha partite che valgono qualcosa. Vedi la semifinale di Coppa Italia, vedi qualche partita di cartello, la Supercoppa. Contro il Venezia il colpaccio lo fa il Venezia. Addirittura io però il golletto il Milan lo fa. Il gol il Milan lo fa, tu dici. Io ti dico che Yeboah segna di nuovo. Ok. Che mo si è sbloccato. E tireranno le fila quelli del Venezia. Andrea esce simpatico. È lo sclero post lavoro, scusate. Ok, per quanto riguarda il Milan, invece Jovic lo vedo in serie positiva, ha tolto il posto anche ad Ebram, oltre che a Gimenez, che non gioca più. Infatti. 40 milioni buttati. Gente per cui la gente ci si è strappati i capelli al fantacalcio. L'anno prossimo. Anche tu ti sei strappati i capelli per Joao Felix. L'ho preso, però in realtà lasciamo stare. Invece per il Milan, per me ti dico Pulisic. Che manca un po'. Un po'. Quindi per il gol tu dici che gol lo segno Milan? Oppure fai uno risicato 1-0 del Venezia con gol Venezia? Io segnerei Venezia. Gol Venezia. Io segnerei Venezia. Gol Venezia. Pronostico facile. Come perdere le bollette? Pronostico facile, facciamo un X2. Pronostico facile, diciamo, se vogliamo essere spinti dalla razionalità e dal ragionamento. Sì, facciamo dalla carta, dal blasone. Ma
ma questa è una partita che potrebbe riservare parecchie sorprese. Poi c'è un derby toscano, c'è un derby toscano, che è Fiorentina-Empoli, in cui, attenzione, gli obiettivi del Milan sono vincere Supercoppa, battere l'Inter e vincere la Coppa Italia. La Coppa Italia, sì, la Coppa Italia. Attenzione al derby toscano, però Ken forse fuori. non c'è. Sì, no, quasi sicuramente. Dodò non gioca, appendicite. La Fiorentina si trova comunque a giocare contro l'Empoli, che ha bisogno, è vitale qualche punto. Fiorentina che tra l'altro, scusami se ti interrompo, anche lei ha la testa al Betis Siviglia probabilmente. Deve fare la Conference League. Per cercare di arrivare in finale di Conference per la 14ª volta definitiva. Pure io sto pensando a un bell'X. Sì, ci può stare, ragazzi, perché l'Empoli non è una squadra che segna molto. Io ti dico, la Fiorentina il gol lo fa, però. Sì. Fiorentina, sì. Il gol lo fa. Sì, l'X è plausibile. È plausibile, non penso che l'Empoli vada a strappare una vittoria in casa della Fiorentina. Difficile, la vedo molto difficile. Non è la partita secondo me dell'Empoli, anche perché dopo l'Empoli... Io la Empoli 1-0 Mandragora, dice Salvi. Mandragora è il nome che io volevo fare, infatti. Lo dici? Lo dico, lo confermo. L'Empoli deve giocare... Mamma mia. L'Empoli è sanguinate. Empoli e Parma hanno, nonostante il Parma ha strappato una vittoria contro la Juve, che l'ha ben disposta, diciamo, per quanto riguarda la lotta salvezza, la Juve che, diciamo, io non mi credevo. Voglio vedere il calendario del Parma. Va. Lazio, Como, Empoli, Napoli, Atalanta. Cioè, la vittoria del Parma contro la Juve è stata vitale. Vitale, ragazzi. Assolutamente vitale. È stato Gigi vitale. Vabbè, ne mette la formazione. Oggi è complicato, oggi è difficile proprio. Allora, aspetta, torno indietro. Dove stavamo qua? Fiorentina. Allora, Fiorentina, allora a quel punto diciamo un X per la bolletta pazza. Un 1x per la bolletta facile. Perfetto. Un gol Fiorentina per i gol. Per la bolletta gol, eventualmente. Per me Mandragora per la Fiorentina. E un Esposito per l'Empoli. Invece ti vado a dire Esposito, Foloruscio per la Fiorentina, che allora vi dico Foloruscio perché, ragazzi, secondo me Foloruscio è davvero un bel giocatore, secondo me è davvero anche forte, però quello che voleva dimostrare andando via da Napoli ancora, secondo me, non l'ha minimamente dimostrato, quindi è il momento, perché secondo me si è messo la Fiorentina ha dei giocatori a centrocampo molto molto interessanti. Mandragora su tutti ha fatto una sorta di exploit quest'anno con Palladino, ma tu hai consideriamo che la Fiorentina ha fuori Colpani che non gioca completamente, non gioca più Richardson che è una bella scommessina, Nur che è pure una bella scommessina, hai Fagioli, hai Adelin in panchina, hai Zaniolo, incredibile, cioè ha una squadra la Fiorentina che Comuzzo nemmeno gioca più. Tanta roba, cioè se io la dovessi prendere, io sono un amante di Football Manager, prendere la Fiorentina per iniziare una stagione. Sì, perché c'ha tanti giocatori di prospettiva, questo è vero. Io ti dico Ghiasi intanto per l'Empoli. Ti mancava un giocatore, vero? Così a cazzo di cane. A De Ghiasi di cane. Comunque. E andiamo a quella lì. Inter Roma. Allora, sbizzarritevi. Ragazzi, al di là delle varie valutazioni, per quanto riguarda Inter Roma, stiamo dicendo ci sono una serie di fattori che bisognerebbe comunque cercare di considerare. Sicuramente uno dei fattori è l'aspetto psicologico momentaneo dell'Inter, che tanto potrebbe essere, lasciatemi dire, 8-0 Inter. Vabbè, lui lo fa per scaramanzia. Comunque, no, va benissimo, solo che... dicevo, l'aspetto psicologico dell'Inter è molto particolare perché viene dal derby perso 3-0 con l'Coppa Italia, che potrebbe avere due effetti: o ammazzarti oppure dire ok, mo dobbiamo fare un culo così a quelli della Roma. Quindi è una partita molto complicata. Sai però il problema dov'è? È che non è la prima sconfitta, è la seconda consecutiva. Cioè non c'è 2 senza 3. No, nel senso che questa cosa qua che dici te poteva esserci dopo la prima sconfitta. Cioè, infatti mi aspettavo che l'Inter avesse una sorta di reazione contro il Milan, invece no. Io credo che l'Inter sia molto stressata sia fisicamente che mentalmente dal periodo che comunque sta
sta avendo. Sì, e lo sai che io penso sia più uno stress mentale, nel senso più mentale che fisico. Perché fisicamente è chiaro, è giusto accusare un po' di stanchezza, con quelle partite sono tante, sono tutte partite difficili, le gambe cominciano a pesare perché anche mediaticamente diventa più complicato, perché finché sei avanti, insomma, diciamo, finché va tutto bene e tutto a posto, quando cominci a fare qualche piccolo inciampo, i giornalisti noi parliamo cominciano a solo rompere da il parte cazzo. nostra, ma neanche dall'Inter ci sono giocatori che hanno battagliato punto a punto in un campionato. Il campionato scorso vinto dall'Inter era stato un campionato stracciato come il nostro. Assolutamente. Quindi, come noi parliamo anche dei nostri che possono sentire la pressione di un campionato portato a punto fino alla fine, stessa cosa anche quelli dell'Inter potrebbero avvertirla questa pressione. Quindi ci sta il discorso che loro stanno soffrendo mentalmente questa cosa, e ne sta soffrendo secondo me molto anche l'amico Limone Inzaghi. Inzaghi tantissimo, Inzaghi la sta soffrendo tanto. Intanto Salve dice: ragazzi, l'Inter se batte la Roma col Barça ne prende 5. Probabile. Potrebbe anche prenderne 5 anche se non batte la Roma. Infatti, secondo me il Barça gli fa culo così. E credo che questo lo sappia anche il mister. Sì, voglio in realtà, allora, come diceva Andrea, anche Inzaghi secondo me sta soffrendo parecchio la pressione quest'anno, perché a un certo punto, che era nel momento positivo della sua squadra, tra virgolette si è battuto. Bravo. Ok, e ci poteva stare. Tutto a posto, perché tu sei forte, stai andando forte, hai recuperato in campionato, ti sei messo primo, stai andando avanti in Champions, in Coppa Italia in semifinale, quindi hai voluto un attimo fare lo sfacciato, che ci può stare, ripeto, per dare anche forza ai giocatori. Il problema è che poi sono cominciati a calare i risultati, e adesso chiaramente stanno accusando tutti un poco tutti la pressione, tra cui anche lui. Infatti farei un piccolo passaggio sulla questione che è successa a fine derby, che noi non abbiamo proprio parlato sul canale, per quello naturalmente, ti dico, capito? Cioè, è là che è una cosa, comunque, continuo a dire che Inzaghi non fa cose proprio belle, ok? Secondo me non fa cose proprio belle, perché è comprensibile, ok? È comprensibile sotto certi punti di vista lo stato emotivo, ok? Aspetta. È comprensibile che tu dici: cazzo, sto perdendo 3-0 col Milan, nel derby, in semifinale di Coppa Italia, cioè anche io penserei: che cazzo lo deve fare questo recupero? Ma da, diciamo, persona razionale devo dire, c'è un regolamento che impone che a prescindere dal risultato deve essere dato eventualmente un recupero, a meno della discrezione dell'arbitro, che capisce che non ce n'è bisogno, perché capita, e non te lo dà. A me viene da dire, però non puoi rivolgerti in quel modo. Come, che cazzo lo deve fare quel recupero? Ma chi cazzo sei tu per dirmi chi cazzo lo va a fare? Il problema è esattamente quello. Chi sei? Il problema anche perché io poi mi sono messo a vedere i video di altri creator, faccio il nome, Valerio Fluido, lo amo. Certo, lo puoi. Lui giustamente diceva: ma se qualche giocatore aveva dei bonus per un gol fatto, se qualche giocatore, ma non solo i giocatori stessi in campo, ma pure se qualcuno si fosse giocato il 4-0 del Milan, una bolletta pazza come facciamo noi, tu chi sei per dire all'arbitro fai finire la partita? Allora, sicuramente, chi sei per, ragazzi, vi leggo tra poco, per decidere ciò che può succedere in campo, e quindi non sei nessuno. Allora, sicuramente non sei assolutamente nessuno, e cazzo, che volevo dire? Non lo so. Ok, non sei, sì, mi sono ricordato. Non sei assolutamente nessuno, e aggiungerei che quando ti dicevo posso capire, perché io mi rendo conto, no, dello stato emotivo, ci può stare anche, però tu con una calma olimpica ti avvicini al quarto uomo e gli dici: guarda, se è possibile evitate di dare recupero. Nessuno se ne accorge di niente, tu fai quello che ti serve e non si crea questo caso questo episodio cosa mi ha ricordato? Non so se vi ricordate, Italia-Spagna, europei. Ho detto magari sia un Lautaro gli parte un crociato. Ma anche quello mi dissocio. Anche quello, cioè, se qualcuno si fa male, c'è qualche infortunio, tu hai diminuito il rischio o la potenziale infortunio di una persona, di un giocatore, e quindi loro che dicono tanto si è falsato il campionato per questi rinvii, è la stessa cosa. Mi ha ricordato molto la partita Italia-Spagna, dove Luis Enrique, quando abbiamo perso 4-0, o se non sbaglio c'era proprio Casillas all'epoca, il portiere dice: respect for Italy,
basta, non recupero in una maniera così garbata. Però era una maniera elegante, fatto dall'avversario. Bravissimo. Allora, ma tu tu stai perdendo e ti permette pure di parlare. Assolutamente. Assurdo. Comunque Alessio, l'Inter secondo me pareggio perde perché giocando 3 partite al giorno è un po' complicato. Scherzale, l'Inter non ce la fa, infatti vista la partita del Bologna il Milan aveva più energie. Potrebbe essere una lettura, a questo punto è una questione di nervi e l'Inter li vedo soffrire di più. È quello. Di più precoce e i loro secondi tempi ne sono la prova. Perciò io ti dicevo che secondo me la Roma lo strappa almeno il pareggio lo strappa a Milano. Allora, pareggio vittoria della Roma, perché tanto se la vuoi fare pazza, balletta pazza e pazza. Se la vuoi fare pazza io ti dico il 2. Va bene, ragazzi, seguiamo Andrea. Se la vuoi fare facile 1x. Andrea oggi è on fire, quindi 2 della Roma nella bolletta pazza. Oddio, c'è sta bolletta 20.000 euro. 13.000 euro esce. E vi dico, però secondo me il gol l'Inter lo fa. Sì. Quindi sarà una vittoria eventualmente con d'altro canto, concludendo il discorso, la Roma comunque si vede che si sta iniziando a stancare dopo 17 risultati utili consecutivi. La rincorsa fatta dalla Roma è assurda. Il discorso è anche che non puoi vincere sempre le partite così, cioè anche nell'ultima giornata la Roma ha vinto 1-0 col Verona con una giocata di Soulé bellissima e un po' di fortuna, perché poi Soulé ha fatto quello scavetto che è andato lì e Shomurodov ha buttato la palla in porta, ed è stato 1-0 col Verona, che comunque non mi sento di dire che sia questo grande squadrone, no? Quindi assolutamente. Comunque, proviamo a passare ai consigli del fantacalcio. Andiamo e io inizia prima tu che mi sto prendendo troppo la scena con i giocatori. No, ma voglio vedere. No, non ti voglio togliere i giocatori. Non mi vuoi togliere i giocatori. Allora, si piglio il giocatore che pensavi. Ti dico Cialalota per quanto riguarda. Cialalota. Sì, per me è Cialalota. Lo scrivo proprio così, Cialalota per quanto riguarda l'Inter, mentre per la Roma io ti dico che Soulé è in un gran momento, quindi in ogni caso ti dico Soulé. Ok, vai, dimmi tu. Io ti dico l'ex Frattesi per l'Inter e Koné per la Roma. E Koné per la Roma, ragazzi. Quindi vado sul centrocampo. Cialalota, Soulé, Frattesi, Koné. Detto ciò, possiamo passare oltre. Scusa, sono 7-1-1-0 con Zielo sul rigore nel finale. Ma proprio perché gli vogliamo veramente bene. Proprio perché gli vogliamo veramente bene. Zilischi. Ma è fortunato ancora. Chissà se recupera. Comunque, detto ciò, partiamo. Juventus Monza, giusto? Vince il Monza. No, scherzo, facciamo uno. Anche perché la Juventus deve per forza di cose vincere. Ma dai, a parte la Juve deve vincere per forza. Il Monza è retrocesso. La Juve viene da una sconfitta contro il Napoli. Cioè, porca puttana, se perde in casa col Monza esonerano pure Tudor. Juventus Monza in casa a Torino e la Juventus vince 4. Enrico dice 4 tra Acerbi, Indica, Imene, Zien, Darmian e Dumfries. 4. Aspetta, ma c'è mettere lento perché non mi 4 tra Acerbi, Indica, Imene, Zien, Darmian e Dumfries. Allora, ti dico, porca troia, Jimenez ci sta perché giochi contro il Venezia, quindi sulla carta potrebbe andare. Tra l'altro è titolare. Dumfries dà più spinta rispetto a Darmian, quindi lo potrei mettere su un centrocampo, un centrocampo a 5 come ala esterna contro la Roma giocando. Sì, perché giocherebbe contro Angeligno. Sì. Dumfries. Angeligno comunque attacca. Dumfries potrebbe avere più spazio. Dumfries ci può stare. Tra Acerbi e Indica. Metti Ien Atalanta Lecce. Tra Acerbi e Indica ti dico di più Acerbi fattore campo. Perché comunque Indica dovrebbe andare o contro Thuram che è recuperato o contro l'Atalanta. Non credo che Thuram giochi titolare però. Non credo. No, dovrebbe recuperare, ma non gioca. Non gioca titolare. Però comunque hai contro Lautaro. Addirittura le probabili formazioni, ragazzi, c'è Correa. Mi sembra un po' strano non giocare nemmeno Arnautovic. Mi sembra molto strano non giocare Arnautovic. Comunque, io mi sento di confermare la cosa. Acerbi, Jimenez, Zien, Dumfries. Anche perché Darmian non gioca, vero? Acerbi... No, scusami, Darmian no. Darmian gioca. Vabbè, come se avete aspetta, ma Darmian gioca al posto di Dumfries. Perché fanno il turnover. Se hai lo switch, fai Darmian o Dumfries. Sì, Darmian. Se hai lo switch, fai Darmian Dumfries. Sì, tra l'altro Darmian il golletto ogni tanto lo fa.